Signor Pino quanto viene? Cinque ore un minuto, caccialaio! Mi sta derrompendo a me! Caniii, però se fattava i stas a sua! Perché non mi spacca i secosci, ah? Perché non mi spacca i secosci? Non mi può passare! Ma poi come finisce l'anno? Ma no, attenzione! Ma che fa? Vuolano, vuolano! Che sto a sciadde! Lo cuore! No, attenzione! Tutto bene con la sedice sanana! Sale! Ma sanagio, il suo valore vuol spurno! Vuol spurno! Me la caghi! Me la caghi! Ecco inodato! Attention, please. Look at me. Look at me. Go! Sì, tu te! E' un te mascare! O sennò a teatro di un bugiontessa che ha fatto depressione, ah? Ti faccio scoppiare gli skype! Ne vado io! Guarda che me ne vado sul serio! E saluta molto magie! E pure un dolcagnolito pace! Avanti, dimmi cos'ho che non va! Tu c'hai un colobbio al lato! Non hai capito? Un conto in banca già! Tu so che sei! Tu so che sei! Allora facciamo così! Mi spoglio e mi rimetto quello che avevo prima! Dov'è questo muro? Non vedo nessun muro! Dov'è? Dov'è il muro? Dov'è? Dov'è? Dov'è il muro? Dov'è? Dov'è il muro e mi mandi! No! Ma dove mi E le mettete dentro la patata! Tatatatata! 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 Sequestrato un altro bene alla mafia, a mezzocio non c'è rischiocchio niente, ciao! E' poco pazzo, signore! Rapinammo l'armata al Banco dei Siciliani, se puoi talo tutti, ciao! Come mai? Perché? Ma soprattutto, come è possibile? Ondulatorio sussultorio! Ma cosa ha detto? Sono bella! Sono bella! È vero! Ok? Oh! Oh! C'è il mio posto! Dai! Oh ma ruttami! Cussa facimi! Cacagatami! Salve, buonasera! Gabriele Sgracco, nice to meet you Sono bello e simpaticone e tra le gambe c'ho il pitone Sono bello e lo ammetto, tra le gambe c'ho il tronchetto Sono bello e te lo dico con rispetto, con uno sguardo ti porto a letto Questa zuppa fa saziare Lega, smettere di fare il ballerino, abbiamo chiesto un attore Questa zuppa fa saziare Questa zuppa fa saziare Ma riscite via, non vuoi fare un babbo Pronto, Sicilia Cabaretti Maria, ma c'ho una cedetà Di nuovo, due, tre, quattro, cinque, sei, Gianni Ti devi spremere la puntina, scelti la regina E siamo qua Che? Sin zuppa il biscottino A Palermo Non ti ho capito, cugina Stasera Si stuppa il lavandiscio Lavandino A Palermo A Palermo Con il biscottino Non ti capisco, cugina, veramente, lasciami stare Guarda me Stasera Si lecchia il franco bollo Che? Si libera il pitone Si impollina il pistino Si capoca il banano Si giuccia il gamberone Oh, stasera Si schiaccia Si schiaccia Si schiaccia Schiaccia Eh? Ogni volta così Non cambia mai niente in questa casa Vabbè, ho capito E una minchiata Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti